Il chiamice, grande palla per Cervinio, in aereo di gore, Cervinio parte il tiro, palla fuori, primo pallegol della partita per la Roma, probabilista ancora Cervinio. Il left, il merciale per Insigne, grande palla per Pante perché parte in posizione regolare, Pante da l'uola verso la porta avversaria, Pante va del portiere, Pante va, Pante va, salvo calcio, Rossi sulla linea, vuoto come gioco, straordinario Rossi. Pante va, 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 Trocman, cerca la profondità, Borriello, la sfonda di testa, arriva Florenti, Ferenzi il tiro, palla fuori, palla fuori, palla per la Roma, attenzione a Pante va, palla dentro, Insigne, Insigne, da l'uola del portiere, il tiro, pallo esterno e palla fuori, parte Piani, cerrato, Piani, umila goal. Pander Prova in signe, fa girare Illar, zona tiro, prova Illar Era sulla traiettoria De Santis Primo calcio angolo della partita per la Roma, lo batte Piani, ci fa la tesa Si è avventato sulla pallone Daniele De Rossi, l'ha schiacciata, la palla è andata fuori di poco C'è la Ramsic, zona tiro, il sinistro, era sul suo fallo De Santis Cosa di Florenzi, attenzione a terra, calcio di rigore, palo superiello, calcio di rigore Pannamaro, c'è la testa di Montenegro, doppio giallo, Napoli indietro Parte Piani, c'è la palla Conte per la Roma Il punto dell'Arense, l'altra interna